Se lo soli muore Quando l'uomo concepì un robot Sentise gratificato E disse che era una cosa giusta Giusti sono i robot che non hanno liberato la fatica roggia vaglio Papà Era sofferenza da rullure Ma tu sei vivo Ma ogni anno i robot si autodeterminano I sanatesti a cominciano a disprezzare Uomo meschino, capo e superbia e vanità Faceste di ferro, muscoli Papà ma tu mi hai insegnato come ammazzare le macchine Come combattere ste malerette robot E dei muscoli assassini Tu scappa, ti vuoi ancora salvare? Scappa, ricca Ma non robot non sente, non patisce Non nasmania, non ha disprezza Nooo Un robot semplicemente funziona La rivoluzione è incominciata